L'anno va fregato E alla vendetta poi Otre noi Ma come vuoi la mia notizia incocciare? Tu che sei a così bravo a fangerti gli scotti? L'amare a cerchi, li prepudenti, tanti soldati di sta succedendo Voi vi comprendete quanto mi sarei vergognato di essere preso per un lago C'è l'oggierti dolmenso del mare Con quel tessuto di aranciciorio Otre la gente che...